Un altro tassello va a comporre il puzzle del Palazzo della Cultura di Podenzano. Nell'edificio che si affaccia sulla nuova piazza del paese sono state infatti inaugurate nei giorni scorsi le sale prove e di registrazione che il comune di Podenzano ha affidato all'associazione musicale Crazy Sound. Gli appassionati di musica e gruppi musicali avranno quindi un luogo in cui trovarsi a provare e incidere i propri brani, uno studio di registrazione made in Podenzano. Si realizza quindi un sogno per la Crazy Sound. Era un po' un sogno nel cassetto da quando abbiamo iniziato con la prima saletta, però come potete immaginare era un sogno ritenuto molto irraggiungibile. Oggi dopo mesi di duro lavoro e una grande partecipazione da tutti siamo riusciti ad arrivare a questo punto e adesso naturalmente è un arrivo momentaneo, ma adesso parte l'avventura vera, vediamo dove riusciamo ad arrivare un domani. La Crazy Sound è nata 13 anni fa dal desiderio di alcuni amici quindicenni di suonare insieme. Da allora è cresciuta ed è diventata una vera e propria scuola di musica riconosciuta dalla regione. Conta circa 160 allievi dai 5 anni in su, che stanno imparando a suonare uno strumento, a cantare e a ballare. Un altro tassello importante perché viene completata una parte del Palazzo della Cultura che sarà resa a disposizione di tutta la cittadinanza e di tutti, soprattutto degli appassionati di musica. Un invito a questi giovani? Durante l'inaugurazione ho citato Tolstoi che dice che la musica è la stenografia dell'emozione. Ho ricordato che cosa vuol dire stenografia perché tanti giovani non lo sanno che cosa vuol dire, però l'ho accomunata a quelli che sono i messaggi che loro fanno girare sui social e ho lanciato un hashtag: meno social, più musica e più emozioni. Il CS Recordings, studio di registrazione e scuola di musica, è stato dedicato alla memoria di due persone che tutto il paese ricordano con commozione per il loro impegno nel volontariato. Abbiamo deciso di intitolarle a Crecchini Francesco e a Scarpa Daniele, due persone importanti per il paese che hanno comunque fatto tanto per la nostra associazione. E ci piaceva questo gioco di parole con diciamo, le iniziali della nostra associazione, la C, Crazy, S, Sound, Crecchini e Scarpa. Sabato 8 e domenica 9 settembre saranno giornate aperte per l'iscrizione ai corsi.